Febo l'ama, ha visto Dafne e vuole unirsi a lei. Così il dio prende fuoco, così in tutto il petto divampa. Di più avrebbe detto, ma lei continua a fuggire, impaurita, lasciando la metà del discorso. E sempre bella era, il vento le scopriva il corpo, spirandole contro, gonfiava intorno la sua veste. Ma il giovane divino non ha più pazienza di perdersi lusinghe e incalza inseguendola di passo in passo, come un cane una lepre. Così il dio e la fanciulla, un fulmine lui per voglia, lei per timore. Ma lui che li insegue corre di più, non dà tregua e incombe alle spalle della fuggitiva, ansimandole sul collo fra i capelli al vento. Senza più forze, vinta dalla fatica di quella corsa allo spasimo, si rivolge alle correnti del Peneo e "Aiutami, padre", dice. "Dissolvi, mutandole, queste mie certezze per cui troppo piacqui". E ancora prega che un sonno pervade le sue membra, il petto morbido si sfascia, le fibre sottili, i capelli si allungano in fronde, le braccia in rami, i piedi, così veloci un tempo, chiodono in pigre radici, il volto svanisce in una chioma. Anche così Febo l'ama e, poggiata la mano sul tronco, sente ancora trepidare il petto sotto quella nuova corteccia e, stringendola fra le braccia, i suoi rami come un corpo.